Ciao a tutti, benvenuti a questa nuova puntata di Live in Quarantine. Innanzitutto faccio una piccola premessa, se no mi rimprovero sempre di non farla. Su YouTube trovate tutti i video di questo blog. Il link lo metto di solito nelle descrizioni di ognuno e su Facebook, ma altrimenti potete semplicemente cercare su YouTube appunto la playlist Live in Quarantine e trovate tutti gli episodi, sia da solo che con Giada. Allora, l'argomento di oggi è una band storica che ha fatto nella sua carriera moltissimi dischi dal vivo, ha attraversato diverse fasi, di solito segnate da un cambio di cantanti, e qualcuno avrà già capito di chi sto parlando, e è difficile scegliere quale sia il disco dal vivo migliore, per cui, visto che li ho tutti, almeno quelli ufficiali, non parlo dei bootleg, delle edizioni particolari, mi faceva piacere condividerli tutti quanti. In questo ho preso spunto anche dai video che sta facendo il mio amico Paolo a Roma, che sicuramente ne sa più di me su tutto il genere underground, punk, eccetera, e però almeno vi do una carrellata di dischi, questo lo trovo molto utile. Andiamo in ordine cronologico, chiaramente sto parlando degli Iron Maiden, per chi non l'avesse capito. Dunque, chiunque ascolta metal fra di voi sicuramente ne sa a pacchi. Gli Iron Maiden hanno esordito nella fine degli anni 70 con un EP introvabile che si chiama The Soundhouse Tapes, e ha poi pubblicato i primissimi dischi nei primissimi degli anni 80, quindi parlo proprio del 1980 con l'omonimo e 1981 con Killers. La primissima uscita ufficiale dal vivo è questa qui, Live Plus One, è un EP, ecco, spero si veda bene, lo faccio vedere sia davanti che dietro, c'è anche lo scontrino peraltro, non costa molto, io l'ho pagato 20 euro qualche anno fa, quindi non è così raro da trovare. È una registrazione di 4 pezzi del concerto di Londra del Marquis del 1980. Seguendo invece il disco Killers, il secondo, è uscito quest'altro EP, Made in Japan, anche questa molto facile a trovarsi, è un altro EP di 4 pezzi, tutti dei primi 2 album chiaramente, e è una registrazione stavolta chiaramente dei loro concerti giapponesi, altro luogo caposaldo diciamo della loro fanbase. Facciamo un salto in avanti, Paul Di'Anno se ne va e subentra Bruce Dickinson, leggendario, con lui hanno fatto tantissimi album. I successivi ai primi 2 sono stati The Number of the Beast, Peace of Mind e Power Slave. E questo ci porta al 1985, dove è uscito questo doppio vinile, Live After Death. Live After Death è probabilmente, a mio parere, probabilmente il più bello dei live che hanno fatto, ma sono sicuramente di parte. Fatto sta che questo disco è stato registrato in 2 concerti, hanno preso registrazioni da una residency che hanno fatto a Londra nell'84, mentre l'ultimo lato di venire, quindi gli ultimi brani, sono stati registrati nell'85 a Los Angeles, e qui erano proprio gli Iron Maiden al top, voglio dire, stiamo parlando di ragazzi tra i 20 e i 30 anni sulla cresta dell'onda, famosi in tutto il mondo. È stato il disco dal vivo che in realtà ha avuto, diciamo, la vita più lunga, nel senso che dopo di questo usciranno molto più spesso i dischi dal vivo. Di fatto si va dopo Live After Death direttamente al 93, annus horribilis, perché costituisce l'anno dell'abbandono di Bruce Dickinson, che per voglia di carriera interna, diatribe interne, si sono sprecati, diciamo, le versioni, lascia gli Iron Maiden, e questi vengono celebrati, i loro ultimi concerti, con una doppietta di dischi dal vivo, che qui vi faccio vedere in CD, Real Live One e Real Dead One. Per inciso, questo qui è stato il primissimo disco degli Iron Maiden che ho comprato in cassetta, quindi non è questa versione.
Entrambe sono antologie, quindi c'erano degli estratti da vari concerti dei tour che avevano fatto. Il disco precedente era Fear of the Dark del 92, che era assolutamente stato un best seller, e ci sono tra l'altro 2 canzoni registrate anche nelle date italiane. In A Real Live One c'è una Heaven Can Wait registrata a Reggio Emilia nel 92 al Monsters of Rock, mentre qui su A Real Dead One c'è Prowler registrata a Roma nel 93 al Palaghiaccio. Stesso anno si esibiscono anche col carrozzone del Monsters of Rock a Donington e fanno uscire questo, che ho un triplo vinile, Live at Donington, 22 agosto 92. La performance standard, bella chiaramente, ma continuo a preferire per potenza Live After Death. Piccola parentesi, l'ultimissima performance di Bruce Dickinson con gli Iron Maiden è stata immortalata in uno speciale, chiamiamolo horror teatrale, nel senso che non era un concerto da studio, ma era una sorta di improvvisazione con degli inserti di un illusionista horror che risponde al nome di Simon Drake, ed è uscita in videocassetta, si chiama Raising Hell. Ecco qui, all'epoca l'avevo comprata da ragazzino, non è mai uscito chiaramente un live, anche perché non c'era pubblico, era una performance da studio, però era carino mostrarvelo. Niente, dopo questo abbandono c'è la parentesi Blaze Bayley, con cui non sono usciti dei live ufficiali, ritorna Bruce Dickinson nel 99 e fanno subito un disco che si chiama Brave New World. Sostanzialmente da allora in avanti l'iter è sempre stato un disco da studio, un live tour immenso, lunghissimo, 2 anni, 3 anni, con l'aereo privato, senza aereo privato, con celebrazioni di vecchi album, celebrazioni di nuovi album, quello che volete. Fatto sta che è uscito sostanzialmente un disco un disco dal vivo dopo ogni disco da studio. Giusto o sbagliato, hanno saturato il mercato? Non lo so, non sta a me dirlo. Gli Iron Maiden sono gli Iron Maiden e non si discutono per quanto mi riguarda, quindi io li ho presi tutti a scatola chiusa. Poi ho le mie preferenze chiaramente, ma ora ve li vado a far vedere. Esce Brave New World, fanno il disco dal vivo che si chiama Rock in Rio, chiaramente registrato a Rock in Rio, al famoso festival brasiliano a Rio de Janeiro nel 2001. Poi fanno Dance of Death ed esce Death on the Road, eccolo qui. Questo è uscito nel 2005 e le registrazioni sono di un live a Dortmund in Germania del 2003. Fanno questo tour con l'aereo pilotato da Bruce Dickinson, e nel 2009 fanno uscire questo, che è in realtà principalmente un DVD, dove fanno vedere tutto il giro del mondo che hanno fatto col proprio aereo, e questa ne è la colonna sonora, è un'antologia presa dai concerti che hanno fatto intorno al mondo, tendenzialmente non in Europa, si parla di Asia e Sud America soprattutto, ed è Flight 666 e supporta il tour di A Matter of Life and Death. Nel 2012 invece fanno En Vivo, che è la registrazione di un concerto a Santiago del Cile, che segue il disco The Final Frontier. Poi nel 2013 ci stupiscono perché stampano su vinile e CD un vecchio live uscito solo in videocassetta nell'88, anzi l'89, ed è questo qui, Made in England 88. Sono 2 registrazioni da concerti che hanno tenuto nel novembre 88 alla NEC Arena di Birmingham, e qui torniamo agli anni d'oro, quindi sicuramente è un pezzo da 90 per chi amava quegli Iron Maiden. Ma non ci fanno aspettare tanto, perché nel 2017, cioè 2 anni fa, pubblicano il capitolo live, Book of Souls Live Chapter, che appunto supporta l'ultimo disco Book of Souls. E qui c'è un altro omaggio all'Italia, perché uno dei pezzi è tratto da un concerto che hanno fatto nella nostra terra, a Trieste nel 2016, e il pezzo in questione è Power Slave. Bene, con questa manciata di dischi vi ho dato tutto il mio scibile degli Iron Maiden dal vivo. Vi ringrazio per l'attenzione e alla prossima.